5 4 3 2 1 2 2 2 2 2 3 2 in destra 4 4 per corda in destra 4 per corda sinistra 3 in ritardo in destra 3 più in sinistra 3 più corda alla fine di torti in destra 4 in destra 4 lunga in sinistra 4 più, 50, stai sinistro, all'albero destra 3 più, in sinistra 4, in albini destra 3 più, in accenno destro fino albini, albini destra 4, in sinistra 5 meno, Luca Luca fino a 3, in sinistra 2 gira, in destra 3, addosso, per accenno sinistro, stai sinistro, in destra 4, stai sinistro, e all'albero destra 3 più corta, in sinistra 3 più lunghissima, in accenno destro, all'albero destra 3 più corta, in accenno sinistro, in accenno sinistro, in all'albero destra 4 più, In sinistra 5 lunga, fino a cartello rovescio, 6 sinistro, per destra 4 meno, in corda, sinistra 3 più, per inizio 7, destra 4 corta, inizio 7, destra 4 corta, fino a accenno sinistro, in corda, fino a moglie, destra 5 meno, lunga lunga, per sinistra 3 chiude, per al centro destro, per alpinista nel centro, destra 4 più, al bidone anticipa, diventa 4 meno, 50, in centro sinistro, in destra 5, nel sinistra 5 corta, in destra 5 meno, in destra 5 meno, in corda, sinistra 4 meno, in accenno destro, stai sinistro, in destra 5 meno, all'albero, destra 4 più, in sinistra 4 più, in destra 4 più, stai sinistro, in destra 4, corta, sinistra 3 più, in accenno destro, corto, in accenno sinistro, 50, alle foglie gialle, destra 4, e subito in sinistra 2, per, destra 4 più, lunga lunga, per, destra 4 più, lunga lunga, in sinistra 3 più, inLet in sinistra 4 più, in sinistra 2 meno, corta, in corda, destra 3 meno, meno in sinistra 4 all'albero, più del 3 meno, per, alle zebre, destra 3 meno, 2 lunga, zebra, destra 3 meno, apre lunga, e subito corta, sinistra 2, in corta, destra 2 meno, sinistra 3 lunga, tieni corta, in corta, destra 3, corta, tieni, corta, tieni, sinistra 3 più in destra 3 meno, lunga, gira, fine mattone, chiude, fine mattone, chiude, 50, inizio frasca, schede destro, sinistra 3 più, in destra 4 meno, meno, sinistra 4, corta, in destra 3 più, quelle mani, Luigi, 50, inizio lei, in corta, sinistra 4 meno, per destra 5, corta, in sinistra 5, 50, albini, stai sinistro, sinistra 4 meno, corta, in destra 3 più, in sinistra 3 meno, corta, 50, pista, albini, sinistra 4, in destra 3 meno, tieni corta, alle foglie, e chiude, in sinistra 3 più, in accenno sinistro, in, dopo il B di destra 3 meno meno, in attenzione, sinistra 2 meno meno, in, all'albero anticipa destra 3 più, per, inizio lei, in destra 3, in sinistra 2, gira, in destra 3 più lunghissima, in accenno sinistro, e subito, in inizio lei, sinistra 3 meno meno, corta, chiude, in destra 3, in sinistra 4 meno, in finita, albini, destra 4, finita, albini, destra 4.